la tua vita è la tua vita non lasciare che venga bastonata da una malsana rassegnazione stai in guardia ci sono delle vie d'uscita da qualche parte c'è luce forse non sarà una gran luce ma la vince sulle tenebre stai in guardia i dei ti offriranno delle occasioni riconoscere affermale non puoi sconviggere la morte ma puoi sconviggere la morte in vita qualche volta e più impari a farlo di frequente più luce ci sarà la tua vita è la tua vita sappilo finché ce l'hai tu sei una meraviglia che gli dèi aspettano di compiacersi in te grazie